4, 3, 2, 1, vai, 50, destra 5, in, sinistra 1, scende, sinistra 1, scende, 50, sacrifica destra 5, 20, sinistra 1, 80, destra 4, al bivio 3, 20, al palo destra 5, piega sinistra, 100 pista, al 9, destra 6, sfiora, vai, sfiora, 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 vai, 50, sinistri, al cartello sinistra 6, 30, tornante sinistro alle zebre, sei largo, per destra 6, apre, 40, accenno destro, al cartello sinistra 6, 40, sinistra 6, 40, sinistra 6, denti tornanti destro, 100 pista, al rail, sacrifica, destra 7, tornante sinistro, sacrifica, tornante sinistro, 100 pista, al rail, destra 2, retto veloce inizia adesso, 50, dopo la destra 2, vai, 50, sinistra 5, per destra 6, per sinistra 6, 50, tornante destro, sinistra 6, vai, allunga, 50, tornante destro, stacca, 80, ai pini, destra 6, 2 tempi, vai, e 1, e 2, per sinistra 6, doppia, alla fine diventa 4, vai, doppia, 1, 2, 4 adesso, sacrifica per tornante sinistro, per destra 5, lunga, 50, sinistra 6, sfiora, 40, sinistra 6, sfiora, 40, al rail, destra 5, meno meno, al rosso, diventa 4, attenzione, diventa 4, secca, vai, al cartello, sinistra 6, lunga, subito, tornante destro, stacca più tardi, 50, al cartello, accenno destro, per sinistra 5, 2 tempi, sinistra 5, 1, e 2, 40, alla zetta sinistra 3, apre, 80, al pino, stacca, tornante sinistro, tornante sinistro, accenno destro, 50, destra 4, diventa 5, per sinistra 6, 40, chicane, ingresso sinistro, sinistra 6, eccola, 40, 50, tornante ingresso sinistro, per sinistra 6, per destra 5, 20, sinistra 6, diventa 5, non chiuderà la fine, vai, 40, alle pietre, tornante, chiude, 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 accenno sinistro, per destra 6, vai, destra 6, lunga, alle pietre, tornante sinistro, 100, tieni sinistra, al re, destra 5, no, destra 5, no, 40, 40, sinistra 5, 5, no, 40, sinistra 5, per destra 6, per sinistra 4, per due tempi, tieni, subito, tornante destro, vai, stacca dopo, stacca lungo, vai, ok, piega sinistra, destra 6, lunga, tieni, subito, tornante destro, tornante sinistra, scusa, per sinistra 6, tieni, per destra 7, tornante destro, per sinistra 5, 20, sacrifica, destra 6, lunga, lunga, subito, alle pietre, tornante sinistro, 80, vista, al cartello, destra 6, al fino di 25, secca, secca, per sinistra 6, lunga, sinistra 6, lunga, 80, imposta, destra 5, imposta, destra 5, per sinistra 6, 5, per sinistra 6, per destra 7, 3, 30, tornante destro, ok, al secondo palo, sinistra 5, per destra 6, due tempi, 1, 2, 20, arriva, sinistra 5, apre, 50, tornante sinistro, per destra 6, accenno sinistro, accenno sinistro, per accenno destro, doppio, al cartello, al cartello, destra 5, secca, per, sacrifica, sinistra 6, subito, tornante destro, 80, per sinistra 6, alle zebbre, diventa 3, sale, diventa 3, sale, per destra 6, lunga, tieni, alle zebbre, tornante sinistro, le zebbre, tornante sinistro, 6 larmi, chiudi, 100, vista, al verde, destra 3, sale, attenzione qua, sale 3, destra 3, sale, scende, in sinistra 3, meno, per destra 4, vai, 40, accenno sinistro, apre, al bianco, sinistra 3, attenzione interno, attenzione interno, vai, per destra 5, in sinistra 2, per, in sinistra 2, per, destra 6, lunga, apre, alla fine casa, tornante destro, stacca lungo, per, sinistra 4, 30, sinistra 4, sfiora, sale interno, per, destra 4, destra 4, vai, fine, bravo,